Allora, missioni fatte, manca una vittoria in pvp, non so cosa giocare però Facciamoci una partita in classificata con questo mazzo vecchio e brutto Poi basta, poi facciamo chiacchiera tra di noi Spero di vincere Bella, Overcast Eh, la sedia però, c'è la sua verba, siamo d'accordo La sedia ha sicuramente la sua verba Timo Sigiwani, mandate Proverò di tutto per una volta Cos'è quella roba? No, non è vero Perseverance, solo se sei scarso Ammazza la tagliagole, boh, ma che bomba Quanto è buona poi Ti faccio vedere cosa so fare Chi ha sete di sangue? Vieni qui tesoro Davvero? Non ho idea di che cazzo sia sto deck So solo che prenderò un Uno spacelo di sberle Mamma mia Mi sa che Sto ragionando un po' Non vedo come cazzo possiamo vincere sto match Cioè io qua devo fare così per forza, tipo E in ogni caso prendo Un Quattro Di più anche Sei Se poi lo salva Non so cosa fare Nel dubbio ruba Siamo anche morto nel dubbio Pesari antichi, pagando, si intende? Hmm F***ing dead, guarda Guarda lì Che cosa abbiamo preso? L'oggetti l'ha pescato subito Sì, basta che mi guardano male E sono morto Questo è forte Ma che cazzo? Ma è una lista che si gioca? Io non l'ho mai vista quella roba È che non lo sapevo Sì, è abbastanza recente Non l'ho mai vista Non ho guardato negli ultimi due settimane Non ho guardato praticamente niente Arrivito rifiutato Sbarrate le porte Noi con una mano così pesante Non possiamo comunque mai vincere I defunti raccontano la mia storia Siete tutti in grave pericolo Si gioca Vlad, si e Giovanni Nessuna lista con gli vieti Magari gli manca qualcosa Ha messo gli vieti Mi sono appena salvato Dall'Ital Sto facendo una remata Leggendaria Figa No! E come si fa? Tu devi essere Lord Vladimir E tu devi essere la mia cena Ti sembra una persona paziente? Tocca a me Alla salute Arriva Non nascondetevi Piangere non aiuterà Ti incido addosso il mio nome Guarda cos'hai qua Oh madonna Ascoltatemi Che meraviglia Sto provando l'impossibile Ma mi sembra meglio di concedere Lavorate cani Eccola Casa Giochiamo nave E preghiamo la madonna Mi ha due carte Comunque io Gli ho rubato questa Con questa mi avrebbe ucciso Che gioani L'artiglio d'inverno resiste Ciò che prendi è tuo La prima volta che ti vedo daneggiare il Nexus Ogni turno congela tutti i nemici Io attacco lo stesso con lei Attenzione Ha buttato giù Attenzione che si è sacrificato il pezzo Ho sbagliato Ho sbagliato Ho sbagliato Aspetta Stan giusto Dai le carte Viano campione Tra Oh mio dio Fermi chat Sto recuperando Lo sto recuperando sta partita Davvero Sto recuperando davvero questo match Fermi No Allora aspetta Giusto Sono rinato in acqua salmastra Non so se rubare O se fare trasfusione qua E qua Prima ruba No Giocherò al mercante Perché devo rubare prima? Fidati dei tuoi istinti L'unica cosa è che non so se portarglielo via Non credo che serva Portarglielo via Meritavi una morte lenta La mia selezione parla da sola Condividere Non rubare Esatto Gangplank fa 4 danni a tutto Quindi Spacchiamogli le gambe Fuoco Oh Madonna Oddio Continuerò a vendicarmi di chi mi ha sfidato Oddio Mamma mia Mamma mia Mamma mia questo match Un punto vita E un sogno nel cuore Mamma mia Jesus Christ Mamma mia Mamma mia Dorso di Bilgewater in arrivo Mamma mia Remare chat È il tema di Bilgewater D'altronde il tema di Bilgewater è quello Remare Remare sempre Mamma mia Grazie a tutti Grazie a tutti.